La preeclampsia è una patologia multisistemica che spesso insorge nel secondo trimestre e coinvolge circa il 2-5% delle donne in gravidanza. È caratterizzata dal riscontro di pressione arteriosa maggiore di 140/90 in 2 o più misurazioni a distanza di almeno 4 ore, da un riscontro di proteinuria, quindi la valutazione nelle urine delle 24 ore di 300 mg appunto di proteine, e da un'insufficienza multiorgano con danni neurologici, epatici, renali e anche patologie di natura ematica. La preeclampsia è la maggior causa di mortalità materna e perinatale, si contano circa 50.000 morti all'anno ed è associata ad una riduzione della perfusione placentare, responsabile quindi di ritardi di crescita, riduzione della perfusione e dell'ossigenazione e possono portare anche a morte endouterina, e questa situazione può anche essere responsabile di parto prematuro e quindi tutti i danni ad esso correlati. La patogenesi della preeclampsia è legata ad una compromissione della placentazione, responsabile poi di tutti i danni appena citati. È stato messo a punto un test per la diagnosi precoce della preeclampsia, eseguito anche presso il nostro centro, che permette appunto di identificare le donne potenzialmente a rischio e poter procedere quindi a una terapia farmacologica o ad un monitoraggio attento del benessere fetale e materno e a una correzione di eventuali stili di vita come l'incremento ponderale eccessivo e la scarsa attività fisica. Il test viene eseguito solitamente fra l'11ª e la 14ª settimana, che è lo stesso periodo in cui vengono eseguiti i test di screening per le cromosomopatie, vale a dire l'ultratest e il NIPT, e quindi è un'occasione per associare una valutazione in più. Viene eseguito in 2 distinti momenti. Abbiamo un primo incontro dedicato alla consulenza e al prelievo ematico di una proteina placentare che si chiama PLGF e che si è vista correlare molto bene con il rischio di preeclampsia. Il secondo incontro invece è caratterizzato dalla valutazione della pressione arteriosa su entrambi gli arti della paziente, sulla valutazione dei flussi delle arterie uterine, sulla raccolta dei dati anamnestici, etnia, peso, abitudini al fumo, altezza, precedenti patologie che la donna può avere. Il tutto viene inserito in un algoritmo di rischio della Fetal Medicine Foundation che ci permette di calcolare un rischio personalizzato per la preeclampsia per la donna che è venuta presso il nostro centro. Una volta ottenuto il risultato, se il rischio di preeclampsia è aumentato, possono appunto essere messe in atto tutta una serie di aiuti per la paziente, dall'utilizzo di farmaci che migliorano la perfusione placentare al cambiamento di stili di vita, ed eventualmente la paziente può essere inviata presso un centro di secondo livello per le cure del caso.